Sì, signor Tortora, sentitevi. Immaginiamoci per esempio un palcoscenico di un teatro di marietà. Esce il comico, vestito da soldato. Un soldato che tutto pensa a fuori che appare il soldato, perché la sua idea fissa è macolata. Come? Immacolata, immacolata, con certo. Ma sarebbe la sua fidanzata che lui ha lasciato a Napoli, è chiaro? Allora, aspettate che adesso vi faccio vedere la trasformazione. Ma per caso ci sono frasi censurabili? No, signor Tortora, state tranquilli. Per carità, questa è una cosa che io cantavo 25 anni fa per le forze armate. Ma una kill, insomma. Ecco, la tromba suona. Adesso immaginiamoci un'orchestra regolarmente di fantasia che accompagna il comico. M'hanno fatta soldata artiglieria, artiglieria e furtezza, ma forse chi mi dà? Non sanno che sia tutta la vita mia, e simmo stai lontano, non pazzi più a campare. Sono a sveglia, non mi scese, sono orancio e simmo mancio, mancio e penso sempre a te. Immagulata, immagulata, senza te chi può campare, senza te chi può marciare. Sto sempre a pensarosa, scurnosa e a poco un brusso, ma si aggiano permesso, corre subito in braccia a te. Sta notte per la mia immaginiamoci un'orchestra regolarmente di fantasia. Come diceva, vieni, strigliate un braccio a me. Strigliate però, mi sono scedato, camano un po' l'ombra, che dorme a fianco a me. Mi sono fatta, sì che sì che sto cacciando lo sapore, caccio l'osso e penso a te. Immagulata, immagulata, senza te chi può campare, senza te chi può marciare. Vada di promizione, ma metterla in prigione, mi chiamano un picillo, sono un picillo che c'ha già a fare. Immagulata, immagulata, senza te chi può campare, senza te chi può marciare. Si vaga all'istruzione, quando avevo cannone, ma facci un pensiero quasi morto e da te. Signor Tortora, state tranquilli, che qua, quando canterò questa canzone, i soldati salteranno su dalle sedie. Bravo, maresciallo, siete stata una rivelazione. Mi sfottete? No, confesso, vi avevo sottovalutato. Perciò non mi facevate cantare? Sono vendito e disposto a emendarmi. Comunque domenica prossima canterete. Caschi il mondo, canterete. Promesso di marinai? No, parola di Tortora. Ah, grazie.